Ok Guardalo lì Stafere E anche l'altro guardalo Gli sta tirando i blocchi di ghiaccio Te l'ho detto che tira i blocchi Guarda lì No vabbè No vabbè E ragazzi come va? Io sono Fere Niki E sono Stef che si dice come a Minecraft E siamo di nuovo qui con un nuovissimo episodio di Minecraft In cui Fere morirà No volevo dire Che oggi faremo vedere tutti i golem esistenti E quindi morirai Perché lo sono tutti che i golem sono fortissimi Sono ben attrezzata Guarda mi sono tutta scintillante Mi escono i diamanti anche dagli occhi Sì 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 Non è male Fere Ma allora Guarda Io ho deciso che ti dimostro subito quanto sono forti i golem Fere non mi puoi attaccare Lo sai Non perdere tempo È sempre bello provare ad attaccarti Non provare a perdere tempo ogni volta Fere Stiamo soltanto qua Più tempo E la tua sofferenza dura di più Allora Non lo attaccare subito Io te lo presento e basta Ok Lo vedi? Ok chi è? Come si chiama Stef? Lui è il golem di Bedrock Quindi è invincibile Esattamente È strabico Eh lo sai Fere Ma pure tanto Cioè dove sta guardando secondo te davanti a lui o a destra o a sinistra Che dici? Attaccalo e scoprirai dove sta guardando Non lo posso attaccare Che dici? Attacca guarda Ma vedi? Perché dici che non puoi attaccarlo? Mi faccio soletico Non posso Vabbè ma poi mi fa anche tenerezza con quegli occhi Quindi preferisco lasciarlo lì in pace Si fa un giro nel nostro villaggio E lo molliamo là No? No no aspetta Ma cammini anche è storto Ma povero Stef È pure zocco È strabico Lo sai a me le battaglie non interessano Ma quando qualcuno mi dice che una cosa non la posso fare Impazzisco Lo sai come mi prende Fere No non far esplodere tutto Scusami Fere devo scoprire se almeno così qualcosa gliela faccio Ok Forza No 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 È totalmente invincibile Ma non posso neanche bruciarlo? Penso di no Brucia Brucia E lui ti fissa Brucia Guarda Mi sta fissando mentre prende fuoco Ma non è possibile Ma non sta prendendo fuoco È solo il fuoco sotto di lui E lui non gliene frega nulla Eh vabbè Lasciamolo in pace Lascialo dentro sto buco Vabbè Continuiamo Non mi sta simpatico comunque A differenza delle scorse volte Fere Questa volta non ho delle uova Quindi devo mettermi a costruire i golem Beh certo i golem si fanno Stef Vai Scusami Non giudicare il blocco che sto utilizzando Non so se hai capito qual è È il melone Esattamente Lo so che E infatti guarda Che bellina Ciao Ma anche tu sei adorabile Ma sono tutti belli per ora Allora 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 Un episodio bello Allora Lui ha una particolarità Ce l'ho scritto Perché se no non mi ricordo Dovrebbe essere bello scarso Calma Fere perché c'era ancora un creeper Non lo so Che è successo Mi sa che è rimasto un creeper Dall'altro video No è impossibile La mappa è nuova È appena messa Quindi è impossibile Ho arrivato con un creeper Io pensavo stesse picchiando a me Poi ho sentito un'esplosione Alle mie spalle Ho detto ma che sta succedendo Non lo so Probabilmente è un creeper Ti stavo dicendo Questo golem non è particolarmente forte Però ha una particolarità davvero interessante Ovvero che ogni tanto gli gira E pianta dei semini in giro Il prossimo che ti voglio presentare Lui Fere È particolarmente strano Ok io ti legno Allora non attaccarlo Sai chi sembra? Groot Dimmi che non mi vuole a Groot È vero Però non ti Vero oggi ti vedo un pochettino Che non mi ascolti No sai che cos'è Devi avere il rispetto di Stef Non ti sto ascoltando Perché è tutto carino Te l'ho detto Sono troppo bellini Non mi viene neanche da attaccarli E contando che non mi sfidano Non mi viene da picchiarli Stef Oggi non è una vera sfida Premi tasto destro su di lui Non tasto sinistro No Ma lo vedi solo tu? Aspetta devo far vedere Con solini cosa succede Io lo vedo Guardate Lo vedo Praticamente Solo diventare di Birch Che bellissimo Guardalo Guardalo di Birch Ad ogni tasto destro Lui cambia colore Dittemi che non è fantastico Il Birch è il più bello E anche lui è scarso Perché quando hanno queste cose simpatiche Loro giustamente non sono abili combattenti Quindi anche lui è facile da sconfiggere Beh ma poi è di legno Il legno non è un materiale forte È anche giusto che sia così Esatto Questo lo lasciamo in giro Perché di Birch è troppo bellino Va bene Però dato che mi hai un po' provocato Dicendo che oggi è tutto troppo pacifico Te l'ho detto Era di darti un po' una lezione Quindi aspetta che evochiamo qualcosa che è un pochettino forte Perché è ora a fare di farti combattere Quindi facciamo lui Che almeno ti dà Di smeraldo Qualche sberla Ok Aspetta No non andai a litigare con quello che bellino ti prego No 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 Loro non litigano Il problema è che se tu adesso Aspetta che c'è anche un creeper E l'ho visto Non è che adesso riparte Aspetta stef ferma Magari parte la rissa stef Vediamo No il creeper si è fermato lì Si è fermato Quello si è incastrato nel cactus e sta morendo da solo Ma dimmi te Stef Allora ti devo dire una cosa Si Sono stupidi Si Sono d'accordo Tu mi hai fatto vestire in diamond Con la spada in diamond Tutta bella qua Per questi Cioè io l'ho pestato Non mi ha neanche risposto Capito No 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 Sono deluso Perché di solito io ti faccio impazzire In tutti i modi possibili Guardalo Neanche il creeper attacca E io devo avere a che fare con questi cosi L'altro è morto nel cazzo Ok All'improvviso si è arrabbiato Allora abbiamo capito Forse li dobbiamo far combattere Perché non li facciamo combattere Vai a dargli un colpo Tipo con uno zombie O qualcosa del genere Secondo me adesso è arrabbiato Vediamo Forse ci mettono un po' a scaldarsi Capito No secondo me no Vediamo Ma era Ma porre ti perdona Guarda che bello questo golem eh Hai già capito Sì Hai già capito Opla Lui si dà un buff Da solo In automatico Quando lo crei In questo caso si è dato Quello dell'invisibilità Eh dai Ma non è possibile Ma davvero Vedi che adesso Eh sì ma si è dato un altro buff Ma non è quello invisibile In questo caso lo vedi Agli occhiali Agli occhiali Lo so Agli occhiali È strabello È bellissimo Lo so Lo vuoi vedere combattere Sì Sì Guarda con tutti Guarda 30 Ok Ok Guarda le braccia Aspetta L'hanno già steso Ti ricordi quanto ci avevo messo io a stenderlo Ovviamente si rialza ancora Però Guarda lì Non inizierai a saltare le zombie Fai da bravo Dai Torna qui No Sei offeso Sei offeso Vabbè Fere mettiamo un altro Oh picchiano bene Picchiano bene Cioè lo zombie non riesce a fare nulla Non riesce a fargli nulla Guarda Non riesce a fare niente È un po' pericolosa questa cosa Forse non la dovrei fare Però Sono troppo curioso Fere Eh sì Sono curioso Chi sa come sarà Oh No sono troppo carini Non è possibile Che carino Accendilo Steph Se è di TNT lo puoi accendere Di sicuro Sì sì sicura Sì sicura Accendilo Vado Vai Guarda che fa un disastro Secondo me Lo so Lo so vai Sì Scappa Eh sì Eh sì Ma Dai È stata una bella No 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 È abbastanza profonda Però Aspetta eh Se noi mettiamo Uno di questi golem di TNT E lo mettiamo contro Il mu... Dove vai? Vieni qua Vieni qua Dicevo contro lui No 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 Vai in game mode Non sono io il perso Vai in game mode No Steph Io combatto Guarda Col martello che ho trovato Oh no Ne stanno spawnando altri Golem dove sei per difendermi? Ma guarda è rimasto lì Guarda Ok grazie Ci siamo ci siamo Finalmente ti sei degnato Esplosivi contro esplosivi Chi v... Eh no Eh no Eh no Il mooned creeper è talmente inquietante Che vince su tutti Mi dispiace Guarda che è uno dei boss più brutti Che abbiamo mai visto Lo so È davvero terribile Ok ci sta tirando E mi sa che Ecco qua Vuoi vedere una magia? Sì Ok Guarda eh Ok Oh possiamo camminare Sull'acqua Sei bellissimo tu Sei bellissimo Dico sto colore Fantastico Steph È vero È strabello Non so Congela tutto Guarda che bello Il mare dietro di te Ma povero Piaccia tutto Però funziona Lo stai maltrattando No però almeno serve Se tu devi andare da una parte all'altra Non le voglia di nuotare Te lo spingi così Guarda Sì È vero Ti crea il percorso È vero È vero Non è male Non è male Ti è piaciuto questo? Sì Molto E adesso Fede Ok Guarda Ok Capisci Di spugna Ok Spingilo Aspetta aspetta Non so se funziona nell'oceano E sì che funziona Guarda l'acqua che si sta assorbendo Strabello questo Strabello Aspetta Fede Sarà contente con quello di ghiaccio Sono belli entrambi Fede Ascoltami Ma vuoi prosciugare tutto? Vai Facciamone Ma non ce la faremo mai Tu spingili tutti Io continuo a crearli Cadi Ok Vai Fede Ok Prosciughiamo l'oceano Ok vai Quello ci sta andando da solo Mi sta che È degenerata la cosa Poi affondano Perché affondate Siete delle spugnate Golem di spugna Versus oceano Vittoria per l'oceano Buona a sapersi Dai almeno Vabbè magari è più per le pozzanghere Sì Non per gli oceani Anche perché vabbè Lo potresti fare Ma ci devi stare tutto il giorno A crearli Però se tu lo spingi in giro Ok vai in giro per l'oceano Senza avere l'acqua Potrebbe capitare Che a me per sbaglio Comparisse Lui No Lo conosci È cattivo lui Fede Vieni È cattivo Almeno una volta È il golem di neve Stef Almeno una volta dovrai combattere Fede Guarda che potere ha anche lui Hai visto Non ti vuole nessuno ok No questo tira le palle di neve Stef È cattivo eh Avvicinati un po' dai Siamo vicini al Natale Qualche palla di neve Ma che cattivo che sei Questo ghiaccia anche in terra Stef Ma smettila Però non mi calcola Non mi prega nulla Dalli un colpetto Secondo te si è arrabbiato? Sembra pacifico No non lo è Stef C'è qualcosa che non va Perché ti assicuro Non è compreso Capito Però secondo me lui Ho preso troppo in giro Con te È pacifico Vedi guarda No è tranquillo È tranquillo Mentre se noi mettiamo Ok Guarda la lista E anche l'altro Guardalo Gli sta tirando i blocchi di ghiaccio Te l'ho detto che tira i blocchi Guarda lì No vabbè No vabbè Stef Questo video sembra Cioè un video Un film degli Avengers Un film della Marvel Cioè una cosa assurda Guarda lì Però ha vinto quello di zombie Ha vinto quello di zombie Aiutami tu di ghiaccio Ti ho elogiato tanto Difendimi Tranquilla Fede Ok vai Diamo lì un'altra chance Vai ancora Vai Guarda come gli spaccano I blocchi di ghiaccio addosso Bellissime Serissa Sono davvero fantastiche L'hanno buttato in mare L'hanno anche steso Io ne metto anche un altro 3 contro 1 Lui è steso sott'acqua Fa il finto morto Ma sta ancora bene Guardali Guardali che torna all'attacco È il momento Mentre quelli Continuano a combattere Anche se mi sa Che hanno appena sconfitto Mi sa che hanno vinto Sì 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 l'hanno sconfitto Ce l'hanno fatto Ne è scomparso uno Uno l'ha ammazzato Però sono rimasti in due Eh esatto Vabbè Sono più deboli Torniamo a cose un po' più pacifiche Fede che qua ho visto Troppa gente violenta Non mi piace Allora Ok Guarda un po' anche questo Sei pronta? Sì E tu fai Ah carino Di lana certo Molto carino Prima di tasso destro Fallo diventare rosa Ti prego Perché io lo Ecco così Quanto è carino Quanto è carino Rosa è il migliore Rimane col vestito rosa È geniale È geniale È bello È bello bello Davvero davvero fantastico Lasciamolo qui vestito di rosa Così è contentissimo E questo era davvero davvero carino Poi cosa ti potrei far vedere Fede Sarei curioso Ok Di vedere quello di diamante Ok vai Controllo zombie Per vedere se riesce E beh perché il diamante Teoricamente è forte Vediamo se riesce a sconfiggere Vediamo un pochettino Ma perché non riesco mai a fare questa forma Non lo so Ce la stai facendo a due ore Ancora non hai imparato Ok Aspetta Perché se le predà con gli altri Ma picchia Ecco ecco ce l'ha fatta Ok ci sono Ci sono Dove sono finite Stanno ancora combattendo Però il mutante si è bloccato in acqua Lasciamoli lì fare Ti faccio vedere il golem Più bello di tutti E poi ci fermiamo Perché altrimenti Ti faccio vedere troppi golem E ti innamori di troppa gente A me non sai più Qual è il tuo preferito Sei pronta? Sì Guarda che spettacolo E cambia colore Che è questo Sere ma dovevi spoilerarlo subito E beh dai lo so Ormai ho capito che cambiano colore Uh azzurro è strabello Provali tutti Allora sto scegliendo Il mio colore preferito C'è il rosa è sempre bello Te lo dico eh Viola è simpatico C'è anche il rosa chiaro C'è anche il rosa più chiaro E il blu mi piace molto però in effetti Eh blu ci sta proprio bene L'ho detto Anche il marrone non è male Questo colore Questo è il mio preferito Questo blu qua Anche a me guarda anche io l'ho messo di quel colore Davvero davvero bene Sì Fighissimo amico mio Sì davvero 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 figo È il più bello questo eh Ma ragazzi Lasciateci un like E se è la prima volta che vedete il nostro video Potete considerare l'idea di iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao Alla prossima Ciao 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 Asciội Il pronipire lo Dopo Fuori Parto Cam daran XT Volare